Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Merda umana! Merda umana! Suoca! Merda! Mangia la merda, mangia! Merda! È ovvio Crozzo, chiuso, ho perso la mia sabba, volevo solo sbattarla Crozzo! Ma ha condiviso? Intanto grazie per gli undici mesi, Crozzo E grazie anche per le belle parole, grazie caro Allora lo penso, grazie Crozzo Allora, eccomi i materiali C'è gente che spara? Sì, mi hanno voluto cercare di... Ok, quella dopo! Puttana la maiala, infame bastarda bagassa Ciao Rippe, benvenuto Merda Ce la posso fare comunque, ce la posso fare Ce la posso fare, prendo il mouse e lo scaravento all'esterno della porta Ma porco diavolo, ma porco diavolo, ma porco diavolo Non capisco Ok, siamo ancora qua Come siamo ancora là, eh? Sono all'ultimo Cioè all'ultimo salto Cocciamelo F, Cocciamelo Sterare Ciao Ivan, grazie dei due Let's go! Let's go! Non si credo Easy! Come cazzo ha fatto? Non lo so Come ha fatto? Eh boh, mi sono girato, mi sono accrappato con le ucchie Sì, ma era buono il salto, solo che l'hai andato troppo a sinistra Ho sbattuto qua e proprio... Grazie Pablo! Potete gioccarla? Oh no, che no Allora, la chiudo anch'io E adesso guardiamo il sacco della Lidl La chiudo anch'io Ascolta mi pizza Mi devi sciocchiare il cazzo! Mi devi sciocchiare il cazzo! Figlia di puttana! Suca! Merda umana! Merda umana! Suca! Merda! Dallo zio La prego zio Stia buono che non le muoio dalla safe Sono un po' sotto cronciati questi, eh? Ciao, mori coglione Lasciamelo! Lasciamelo! Oddio! Per favore che ci... Per favore si... Io glielo lascio ma non se la prenda così Ora vedremo una feed di kill di safe Che non è nostro È passato da solo se vuole pusharci? Sì lo push Ciao Samuele, buon compleanno! Ok Mio No, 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 no Io finisco questa cosa con il rampino Perché adesso è diventato un fatto mio personale Io porco, porco, io Ho il porcone, porco Ho il porcone che non sono altro Ho di in tasca, non ne ho Però dico sempre porco Ragazzi Ma cazzo merda Ok Morto Andiamo Che ci vogliono Piace il pene? Let's go E poi splash Dracker ha fatto il pazzo Ma che cazzo fa? Che cosa, cosa cazzo fa? Oh Dracker pazzerello Allo chiuderello Si abbonato qua Che cazzo fa? Dracker! 13 mesi Come 13? Let's go! Perché la CFP è limitata? Non sono limitata 13 Eccomi Grazie Dracker Devete essere limitati sarebbero così Dai porco Dai Dai se non muoia Rientriamo Se non entro in 22 Rientriamo Dai, dai Sembra prima È un rientro molto pericoloso questo Abbiamo Spider-Man Ciao Luca Benvenuto col Prime Ciao bello Andiamo Andiamo